Ciao a tutti amici della Vergine, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Vergine e le tendenze energetiche predestinate per il mese di dicembre 2025. Abbiamo la carta della sacerdotessa, ragazzi. Può essere un momento di forte intuizione, un momento di rivelazione anche, nel senso che arrivano come delle informazioni che completano il puzzle, ed è anche una carta collegata allo studio di materie esoteriche. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida e trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email, il link alla pagina web, il numero di telefono. Ci sono anche i link ai 3 corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra, l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi e poi sto pubblicando un corso base di numerologia. Inoltre, sempre nella descrizione trovate i link per i corsi di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Uno è live che partirà a gennaio, mentre l'altro è un videocorso registrato. Diciamo che è indicato per chi si vuole approcciare alla cartomanzia, è un corso veloce. Comunque date un'occhiata ai video, trovate i link sotto. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie disponibili per il mese di dicembre. Partiamo con la carta della morte. 4 di pentacoli, 2 di spade, 7 di coppe, imperatrice, abbiamo un 3 di spade, un 3 di pentacoli e un 9 di bastoni. Allora ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo un po' com'è l'andamento del mese e potrebbero anche arrivare dei messaggi sciolti tra di loro, slegati. In un secondo momento andiamo a vedere i vari settori, quindi amore, lavoro, denaro, eccetera. Allora, partiamo da questa morte che secondo me delimita come un prima e un dopo. Di solito quando c'è la carta della morte è perché c'è come un taglio con certe attitudini del passato, potrebbero essere certi pensieri e di solito quando c'è la carta della morte è perché si avvicina un momento di rinascita, un momento di trasformazione. Allora, qui abbiamo un fante di pentacoli e la carta della forza. C'è come un nuovo inizio, come vi dicevo, per qualcuno potrebbe essere un nuovo percorso di studi, però vi sento un po' scarichi sinceramente inizio mese. Andiamo a vedere il 4 di pentacoli. 8 di bastoni e 2 di pentacoli. Potrebbe esserci come una difficoltà ad uscire dalla zona di comfort. Andiamo a vedere il 2 di spade. 9 di coppe. E mondo. Ragazzi, qui c'è qualche tipo di dubbio su un nuovo percorso da cominciare. Vi dico nuovo perché essendoci la morte o siete in procinto di lasciarvi qualche cosa indietro o succederà i primi 15 giorni di dicembre,
oppure qualche cosa che avete già lasciato indietro e da qui inizia come un momento di rinascita, un momento dove si possono imparare cose nuove, potrebbero essere doti, attitudini, conoscenze, tecniche di sopravvivenza, io le chiamo, però comunque con questi 2-2 c'è come un bivio, una scelta da dover effettuare. Andiamo a vedere 7 di coppe. Appeso, 7 di pentacoli e re di bastoni. Devo dire che il 7 di coppe è una carta che apre tante possibilità, però con la carta dell'appeso è come se aveste bisogno effettivamente di controllare, mi viene da dire, di vedere le cose da un altro punto di vista. È come se fosse necessario valutare attentamente tutte queste possibilità del 7 di coppe. Avete anche un 7 di pentacoli, quindi è come se vi dicessero di prendere le cose con calma e di capire dove voi potete intervenire, dove effettivamente voi avete una parte attiva nel modificare le cose, nel creare nuove possibilità, nuove strade. Andiamo a vedere l'imperatrice. Nove di spade e asso di pentacoli, di nuovo c'è un 1. Io credo che qui sì, qualche cosa possa iniziare effettivamente. Io credo che questo 9 di spade sia collegato alla morte, nel senso che quando c'è un 9 di spade è sempre perché si sta pensando troppo a qualche cosa che forse potrebbe in un futuro succedere, però sono quelle cose di cui ci preoccupiamo e non vale tanto la pena, nel senso che è più il ruminamento mentale che danno che non le soluzioni o diciamo la pace interna per pensare alle soluzioni. Sapete, no? Che quando c'è un problema uno dice vabbè se va così posso fare così, se va cosà posso fare cosà, se va nell'altro modo posso fare... È come aprirsi delle strade per non rimanere a piedi, cioè nel caso le cose non vadano bene con la prima strada ne ho altre due da poter scegliere ed è un po' il 7 di coppe secondo me il fatto di aprirsi queste strade alternative. Andiamo a vedere il 3 di spade. Regina di spade. Abbiamo un 2 di bastoni, la regina di pentacoli e un asso di coppe. Di nuovo un altro asso, come se ci fossero dei nuovi inizi. Diciamo che il 3 di spade è una carta di sacrifici. Io credo che qui dovrete fare effettivamente dei sacrifici per riuscire a raggiungere quello che volete raggiungere o per, diciamo, iniziare questo nuovo processo evolutivo, se vogliamo. Andiamo a vedere il 3 di pentacoli. Abbiamo un 2 di spade, sì, che avete già qua. E un 8 di spade. C'è con questa morte, secondo me, un po' di attitudine negativa, devo dire. Abbiamo anche questo 8 di spade, l'8 di spade è la carta dell'autosabotaggio. Ci sono i dubbi, c'è questo appeso che dice che c'è bisogno di vedere l'altra faccia della medaglia, perché comunque 7 di coppe è una carta di illusioni. Quindi, secondo me, vi dico, c'è da, con questa sacerdotessa, vedere al di là delle cose. La sacerdotessa è colei che vede al di là della dualità, al di là del giusto o sbagliato, del bianco o nero, del bene o male, bello o brutto. È una di quelle figure che vede le cose nella loro totalità, nella loro unicità. Ed è un po' quello che secondo me dovrete fare voi. Andiamo a vedere il 9 di bastoni. 9 di pentacoli. E 5 di coppe. Io credo che questo 9 di bastoni sia qua
per, tra virgolette, difendervi da questo 9 di spade. Cioè, anche il 5 di coppe qui girato al contrario, quindi è come se in qualche modo a dicembre ci fosse la possibilità di uscire da questo momento un po' cupo di cui ci parla la morte, quindi sostanzialmente lo vedo come un momento di rinascita dove c'è la possibilità di guardare al futuro con altri occhi. Vi ricordo che qui avete l'appeso, vi dà la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista. Vi dico, arriverete a fine mese un po' stanchini, ragazzi, però secondo me porterete a casa degli ottimi risultati. Dunque, partiamo dai disoccupati. Allora, secondo me qualche cosa inizia, qualche tipo di nuovo lavoro potrebbe iniziare a dicembre. Se non è il lavoro fisico, è un contratto che potreste ehm, abbozzare a dicembre per iniziare poi un lavoro a gennaio. Allora, detto sinceramente, carte di contratto non ne ho neanche una. Fatemi vedere un attimo. No, non ne ho neanche una. Quindi non vi nego che effettivamente potrebbe essere un contratto di gennaio, però vedo nuovi inizi per chi è disoccupato e nel caso vi siate stufati di rimanere disoccupati alla ricerca di un lavoro, qualcuno di voi potrebbe anche decidere di finalmente aprire la partita IVA e iniziare solo a collaborare con delle aziende senza necessariamente cercare di essere dipendente. Vi dico, potrebbe essere un lavoro con inerente le donne, inerente la spiritualità, come vi dicevo prima, potrebbe essere inerente lo studio di materie esoteriche, potrebbe essere inerente ai bambini, potrebbe essere inerente alla violenza sulle donne. C'è un qualche tema con le donne, quindi tutto quello che gira intorno alle donne potrebbe darvi effettivamente questa possibilità di lavoro. Potrebbe anche essere una donna, per esempio, no? Che vi propone un lavoro. Per quello che riguarda le persone che sono occupate, secondo me il mese va abbastanza bene. Se state aspettando un aumento di ruolo, vi dico che potrebbe effettivamente arrivare nel mese di dicembre o considerato che non ho contratti, come vi dicevo prima, potrebbe essere il parlare a dicembre per avere questo scatto poi a gennaio. Sento che molti potrebbero diventare dei capi, dei tutor, delle guide, mettiamola così. Per quello che riguarda le persone che sono autonome, allora devo dire che secondo me, nonostante tutto, questa morte vi porta un taglio con qualche cosa che non vi rendeva più. Qui abbiamo un fante di pentacoli, qui abbiamo un asso di pentacoli, e qui c'è anche un asso di coppe, tra l'altro. Quindi secondo me si tratta di lasciare qualche vecchio prodotto, qualche vecchio servizio, potrebbero anche essere vecchi clienti o vecchi fornitori che fino ad adesso vi hanno servito, fornito, ehm, con i quali avete collaborato e adesso è come se fosse giunto il momento di lasciarsi indietro certi grattacapi. Se c'è qualche cliente, vi faccio un esempio, che ha iniziato a pagarvi in ritardo, vi paga, però vi paga sempre a tranche, non arriva mai a saldare e mese dopo mese il debito insomma si amplia, ecco questo potrebbe essere uno di quei clienti da smettere di servire perché in realtà non vi genera liquidità, vi genera debito. Mm? Potreste anche scegliere di dire a questo cliente: per ragioni economiche aziendale non possiamo fare più credito, quindi da adesso in avanti potrò fornirti solo quando avrai saldato il tuo vecchio debito. E politica aziendale, potete dire. Ehm, parliamo di soldi, dopo arrivo ai progetti, però ragazzi, coi soldi il mese di dicembre, nì, nel senso che dovrete essere molto molto oculati con le vostre spese.
L'idea è che vi dicono di tipo prendere la vostra somma, quello che guadagnate, e di dividerlo come in tre parti. Una parte può essere per le spese, una parte può essere per il risparmio e una parte potrà essere per i regali di Natale, le cose diciamo così un po' più superflue se vogliamo. Non che i regali di Natale siano superflui, però voglio dire, di solito in questo periodo si pensa a un sacco di gente e anche solo i pensierini portano un po' fuori budget. E quello che vi consigliano le carte è di mantenere tutto scritto, di essere oculati nelle spese che fate, perché potrebbe essere insomma un mese parecchio dispendioso se non monitorate le uscite di cassa. Ehm, Vi dico, qualcuno potrebbe avere come delle spese aggiuntive per dei figli, oltre a quello che ho già detto prima, no? Ehm, per quello che riguarda i progetti, allora, secondo me ci sono varie possibilità di aprire o di iniziare dei progetti, soprattutto se li avete in testa. Però ecco, se per caso sono progetti che non hanno ancora avuto, come dire, una concretizzazione, le carte vi consigliano di aspettare un attimo perché il mese di dicembre a livello economico è impegnativo e se aveste bisogno di investire dei soldi in questo nuovo progetto per mandarlo avanti, farlo partire o quello che è, potreste essere troppo risicati, quindi magari aspettate il 2026, anche perché sento che in questi progetti ci sono come ancora delle cose da mettere a posto, delle cose su cui potreste intervenire, delle cose da migliorare prima di, diciamo, presentarlo al mondo. Arriviamo alle relazioni romantiche. Se parliamo di single, allora devo dire che con questa morte iniziale qualcuno potrebbe essere rimasto single da poco o comunque essere ancora in una fase dove sta elaborando questa separazione, questo lutto, ma vi dico che c'è una persona che potrebbe affacciarsi nel mese di dicembre. Niente di sconvolgente per adesso però ragazzi, ma perché voi siete in fase sacerdotessa, quindi analizzate tutto, guardate tutto da lontano, siete abbastanza ermetici, non, non siete particolarmente loquaci o aperti alla conoscenza, perché comunque arrivate da questa morte. Vi dico, secondo me questa persona continuerà a ronzarvi intorno. Vedremo poi a gennaio come si sviluppa la cosa. Diciamo che contribuirà a farvi stare meglio questa persona. Per quello che riguarda le persone che sono in coppia, allora ragazzi, la sensazione è che dobbiate, perdonate per come ve lo dico, però menare un po' il sedere. Vi sento seduti, adagiati nella vita di coppia, come se fosse monotona, come se fosse troppo rutinaria. C'è bisogno di un po' di movimento, di un po' di fermento, magari organizzate delle serate, organizzate, non lo so, qualche cosa di diverso dal solito perché la relazione ha bisogno di, di un po' di bollicine, come vi dico. Questo non vuol dire che se la relazione è leggera, divertita, divertita si dice, divertente, ariosa, nel senso che vi dà aria e tutto quanto, che sia instabile. Perché quello che vi preoccupa arrivando da questa morte è proprio la stabilità, perché probabilmente qualcuno di voi ha passato un periodo, io lo chiamo di lutto, però il lutto si vive anche quando finisce un lavoro, quando finisce una relazione, ok? C'è come un momento di separazione. E sento che qualcuno di voi potrebbe essere un po' così, ehm, diciamo, un po' troppo coinvolto, anche perché qua effettivamente avete un 8 di spade, un 2 di spade, cioè ho la sensazione che tutti questi
questo bisogno di sicurezza sia perché voi stessi non vi vedete, cioè sento uno scarso amor proprio e quindi è come il cercare continuamente conferme da parte dell'altro per avere come questa zona protetta, questa zona di comfort. Qui le carte vi consigliano di provare, di vivervi gli alti e bassi della relazione perché la relazione non è stabile, cioè non bisogna fare l'associazione di idee che se non ci sono conflitti la relazione è stabile, perché non è detto, cioè la relazione è piatta così. Però nel momento in cui si parla, si discute, ci si confronta, la relazione si può solidificare ancora di più. Mm? Quindi occhio a quello che non dite per paura di rompere gli equilibri, perché invece sento che è proprio quello di cui avete bisogno, lo sfondare questo vostro limite, questa paura del rifiuto, paura di non accettazione. No, date tutto quello che siete, non solo la parte bella, perché così è come farvi conoscere solo a metà, è come far conoscere una parte di voi e non come siete voi in realtà. E quindi per le persone che sono in coppia cercate di rendere un po' più frizzantina la relazione e soprattutto lavorate sulla comunicazione. Per quello che riguarda invece le relazioni che sono indefinite, senza etichetta, clandestine, difficili, dunque, potrebbe essere una relazione iniziata da poco, però io ho la sensazione che non sia la giusta relazione per voi, perché voi sento come se ci fosse una carenza di amor proprio e avere una relazione a tre non vi dà sicuramente quell'amore di cui voi avreste bisogno, perché siete i terzi, o se siete voi che state tradendo, è come non essere, come vi posso dire, coerenti con se stessi. Cioè, sento che c'è come la ricerca di approvazione dal mondo esterno e questo potrebbe farvi scivolare in relazioni che non vi meritano, ragazzi, che non vi fanno sentire al top. Dovete essere trattati o come principi o principesse, per farmi capire. Cioè, tutte le persone che vi tengono alla larga, che trovano delle scuse, che vi dicono è un problema tuo, arrangiati, cioè non sono realmente coinvolte. Gli fate comodo o le fate comodo. Comunque devo dire che il mese di dicembre sarà un buon mese per riprendere in mano la situazione e per ridefinire i vostri confini. Quindi andrete dalla persona e direte così a me non sta più bene. Quindi che cosa facciamo se vogliamo continuare la relazione? Cambiamo le dinamiche e diversamente ognuno per la sua strada. Non lo vedo, non vedo la separazione, vedo più come questo ultimatum, se vogliamo, cioè terminiamo con un 9 di bastoni, qui delle barriere si metteranno, ragazzi. Per quello che riguarda la situazione familiare, e per famiglia io intendo sempre la famiglia di anime, quindi famiglia di sangue, amici, potrebbero essere i vicini di casa, potrebbero essere anche i colleghi. Devo dire che qualcuno, qualcuno avrà voglia di scappare, sento. Probabilmente se non vi piacciono tanto le feste natalizie, potrebbe essere un momento dove avete voglia di tagliare la corda. Però tutto sommato è un periodo abbastanza tranquillo, anzi fin troppo vi direi, no? Le solite cose, la solita gente, diciamo che la parte degli affetti è abbastanza tranquilla se vogliamo. Mm? Soldi ve l'ho detto, che vi manca l'amor proprio, che dovete lavorare su quello anche. Bene, andiamo a vedere qualche oracolo. Adoro questa carta, per i colori più che tutto, eh. Carta numero 34. Ah.
Questa carta vi parla di intuizione e qui effettivamente abbiamo la sacerdotessa e di qualche cosa che viene alla luce. Credo che potrebbe essere un buon mese per scoprire, uno, osservatevi, perché in quello che dite o in come vi comportate si nasconde la vostra poca autostima. Un esempio semplice potrebbe essere quando vi approcciate a qualcuno, indipendentemente da come vi sentite, provate a mettere dritta la schiena, abbassare le spalle e alzare un po' il mento. Già questa postura vi dà come un altro imprinting. Poi magari voi dentro siete insicurissimi, ma non importa, da, da fuori date un'altra impressione e di conseguenza come vi trattano gli altri è diverso. Andiamo a vedere un mantra da recitare, un qualche cosa per darvi una sorta di forza, di potere interiore. Carta numero 25, meditazione. Questa carta vi dice di lasciare andare la mente e arrendersi al divino. Ragazzi, qui con la carta della sacerdotessa potrebbero arrivare delle intuizioni, però giustamente bisogna azzittire la mente. E come si fa? Attraverso la meditazione. Sto spiegando proprio in questo periodo, nella sezione degli abbonati, vedete che c'è come una luna al di fuori di questa fanciulla, in realtà non è la luna. Quando noi siamo in una meditazione super profonda, dove percepiamo le energie sottili e ci dimentichiamo del nostro corpo fisico, possiamo far sì che la nostra coscienza esca dal corpo fisico. Okay? Ed è un po' la connessione con l'infinito, con i regni superiori. E questa specie di mezzaluna, se vogliamo, ce l'ha anche un po' la sacerdotessa. Vabbè, se volete approfondire vi consiglio di andare a dare un'occhiata ai video degli abbonati. Allora, ancora una fatina per concludere la lettura. Speranza, ah che carina. La fatina sta come facendo un rito al telefono, come per dire suona, suona, arriva la notizia. Secondo me sì, perché si scopre qualche cosa, viene fuori qualche cosa. Ora fatemi vedere se... Non vedo per adesso quella comunicazione che aspettate, cioè nel senso se ci fosse una telefonata specifica che state aspettando. Qui effettivamente parla di speranza, quindi non perdete la speranza, mi viene da dire. Prima o poi arriverà. Non sento che arrivi tanto a dicembre, potrebbe arrivare a gennaio. Stavo guardando se avevo altre carte, ma secondo me arriva a gennaio, ragazzi. Bene, amici della Vergine, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, date hype, iscrivetevi o condividete il video. Per iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti mi potete contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto. Ma lo stesso lavoro lo potete fare anche nella sezione degli abbonati e lì tratto anche tanti altri temi sulle energie sottili, sulla metafisica, sul quello che abbiamo visto prima, su come diciamo contattare i mondi superiori, ci sono delle meditazioni per aiutare a pulire il campo energetico, insomma è un po' tutto quello che io ho studiato in tanti anni che io ho condensato e messo a disposizione in quella sezione. Comunque i titoli dei video si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Detto questo ragazzi io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!